Siamo tutti e so che nessuno se l'aspettava ma c'è Overwatch perché Free Weekend no non l'ho comprato perché 70 euro io non ci spendo punto guarda che non a caso c'è Sombra che è un nuovo eroe mi sembra Si nuovo qua tutto novità perché non ho controllato nulla dove cavolo è? L'ho persa? E' ca... no non lo ho già perso bene... ah eccola qua eccola qua No non andiamo in giro a sparare al computer a tirare al computer da centri ma è abbastanza buona perché l'ho provato prima Ok cominciamo dai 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 non lo so come si gioca come si gioca una normalissima schermaglia mi è comparsa le spalle Crepaci Cavolo no come si gioca e che cavolo mi ricordo più Ma io non gioco con le abilità E vede come sono morto mi sono ritrovato contro 1 dopo me sono arrivati 10 No vabbè cerchiamo di migliorare non sono qui per prendere calci in culo almeno spero Spero a meno che non siete qui per vedere disfatte Come che si faceva? Giusto? Ecco qua bella questa qua mi piace Ecco soprattutto quando devo scappare il problema è che ho il limite di tempo non puoi stare che non puoi tenerla all'infinito lì dov'è? Bravo soldato dai ricarica mi bravo C'è qualcuno a creamolo così lo possiamo usare solo noi e si ricarica più in fretta E' madoma crepa E l1 cosa che faceva porco schifo ah già diventa immisibile Intimisibile non mi possono colpire ma quando sparo Oh mio dio che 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 cosa inutile che ho fatto ah no non neanche Non neanche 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 eralo ma porco E vabbè sta vicino al carica vita E' maffanculo Non so se stiamo perdendo o stiamo vincendo comunque non me ne prega io voglio solo giocare bene Possiamo poi vedere 30 Nooo No l'hai fatto fuori Col cavolo io non ti risparmi No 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 Ho due colpi Quanti colpi mi ha tirato Ecco Con due colpi muori Ah e chi è che campera lì? Chi è che campera? Chi è che campera? No vengo lì a prenderti o eh Oh mio dio Nooo ma che è sto Che è sto lancio da Ma neanche le prime pippe del basket Ti attirano così da schifo Spara lì Spara lì Cappolo Fermo il car E anche il carico devo fermare La ultima di hacker Non mi ricordo più cosa fa Hackerò Cosa ho fatto? Ah si non posso usare le abilità E però se è una squadra che veramente non c'è Eccoli Eccoli Dai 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 No non sullarmela kill Non sullarmela kill Che cazzo Oh l'ho ucciso L'ho ucciso Bene siamo a una kill E quante morti? Troppe No cavolo No Reinhardt Dai prendimi ora Prendimi ora Oh che trollata Eliminato Vedete come si gioca? No questa cosa la sono inventata al momento E' stata strepitosa come mossa L'epic troll più grande che aveva mai fatto Ah è vero sono sul carico Crepa c'è sotto Hackerò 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 No e ora siete ciavatti Dove Gente nemica Dove siete? Ecco ti Oh No Beccami stavolta Beccami stavolta Mi ha ciavato No mi ha ciavato Perché camperava lì L'ha visto Però i personaggi sono lenti Cavolo A parte il soldato Quello là E Tracer Che può fare gli scatti Sono tutti lentissimi Non so se ce ne sono altri Che Chi è quello là? Non so Ah era Gandhi Giusto Gandhi No devo ancora capire L'utilità della ultimate E vai Che si elimina Si scroccano le chi No No Ah Ma si va easy qua Chi è? Chi è? No Col cavolo Curatemi E ora ti cracko tutto Benissimo Ma con questa abilità Non mi può crackare Infinite Warfare Così ci gioco un pochino Non dico che sia bello però Però Chi è che mi ha ucciso? Alle spalle Questa non conta come kill Perché sei alle spalle Oh mio dio Quanti tentativi Quanti tentativi ha fatto? Mancano due minuti E sono a metà strada Dobbiamo distrugge Io non so cosa fare Eh ma Mi sta bersagliando Per te che abilità ho L1 Ah diventa invisibile Mi dimentico sempre Delle abilità Che diventa invisibile Andiamo Torna qui Che cavolo Sono qua per uccidere Ah ne avevo altre Alle spalle Alle spalle Di quelli Che avevano Altri alle spalle È un paradosso Ma come? Ah ma c'è Noi checkpoint Allungano il tempo Allora Grazie Che vini che perdiamo Grazie Che quelli che stanno in attacco Vinco No Ho il cavolo Però facci di nuovo Eh sì stavolta Se l'ha fatta Chi è che era? Non voglio sapere Chi Ah trace Faceva tutti sti danni Veramente Ho bene Infatti danni Se ti prende Continuamente Ho detto che in attacco È una tracer Che gli manca una pistola Dove è finita? Guarda in trip Quando mi combattono Con trace Eliminato Eliminato Manco fossi Let not Dove? E basta con sto No vedo che c'è uno O c'è uno che mi spinge E c'è sto qua che mi spinge Sta fermo Gandhi Mi sono dimenticato Non me ne ricordo Che la registrazione Era finita Comunque siamo finiti 17 a 10 E abbiamo perso Perché il carico è arrivato Giuro Un secondo Prima che finisse il tempo Vabbè non ha registrato Perché Grazie per il s4 Rovinare la dinamicità Delle cose Siamo in attacco Ah preparati attaccare Bene Siamo in attacco Stavolta Per fortuna Dai che si riparte Oh cavolo Sto qua camperava Cavolo Provaci Provaci Chi è qua Alle spalle Non potevo Prever Sono uscito Comunpirla Vabbè lo ammetto Lo ammetto E mi ha preso di mira Però Un po Un po A culo Lo ammettiamo Andiamo in visibili Siamo andati in visibile Comunque esseno Col cavolo Che ero tutto E neanche la vita Vi tenete Eh Cavolo Un micro Secondo Prima Che Chi è questo qua Ah è Lucio Lucio Come cazzo Siamo Ah Eh te l'ho chiarato Te l'ho chiarato Volevi curarti Eh Volevi Dammi un po' di vita Grazie Vedete che serve Quello che ha Che attacca No È sombra È sombra Ops Ah Demon Damo Peccato Ucciso Questa è Fara Anche questa è andata Siamo a tre Kid di fila Non questo è in corso Tenete No Vengo a prenderti ora Ah Vengo a prenderti ora Morto Ah Diva un po' com'è Che mi ha ucciso Ah beh Gli sono arrivato davanti Allora è ovvio Che sono morto Eh sono munito Nella Nella merda Che ma Squadra Dove siete Guardate Guardate Io ero Da solo Da solo Quanti ero Nella mia squadra No Di nuovo Cosa faccio Ora non posso Giusto Non posso Mi beccano Gandhi Cosa fai Se te lo trovi Le spalle Dove è andato Odio quando si agita Così in fretta No Si è fermato No Ah giusto Cosa fai ora Vediamo No Vabbè ma questa qua Era un'azione pazzesca Dai Non poteva trollarmi così Vediamo Vediamo Ma come ha fatto a vedermi Scusa Boh Non farò Manca un minuto Meglio se si sbrighiamo Quello lì che cavolo fa No Questo qua spara bombe a caso Odio quando Va così Hai eliminato Ma io non ho sparato A nessuno Non ho avuto Il colpo di grazia A nessuno A quello si Che cavolo Male una bomba in faccia Vero Non so Mi sono buscato Una bomba in faccia Altro che frecci nel ginocchio Eh cure Cure Grazie Così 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 lo aceriamo Così non possono far nulla Eh Ho visto bomba Boh Mordo subito Stavamo facendo Una ultimate per me So Io sto giocando Alla Call of Duty Controllo ogni angolino Mentre qua bisognerebbe Esattamente Bisogna andare A cavolo duro Però ma qui qui C'è una sfida C'è una sfida Chi camper di più Ma almeno così mi sembra Vede uno là sopra Poi uno L'angolino Un po' tutto Casino Appunto Per questo qua serve È utile diventare invisibili Se l'ha fatta bene Dai andiamo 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 Devo fare la scorta Devo fare No Non si fa così Molto manca Chi protegge dietro? Eh io ci vado se Dai a questo cancello Vedono che sparavo al cancello Pensano ma sto qua è stupido Non ha tutti i torti Dai Dai Gandhi crepa Oh per fortuna Io lo chiamo il Gandhi Perché è Gandhi Punto Solo che il Gandhi non fluttuava Eh questo è un problema Beccami ora Che vi Ah camperone Ma però sono tanto più veloce quando sono invisibile E si ricarca anche in fretta l'abilità Io spero che Beh possono anche depotenziarlo per me Tanto sono in prova gratuita No Eh peccato Mai fare Mai fare jetpack Una volta mi fregano Seconda Boom Oh cavo No è stata stra epica È stata epicissima Boom E sbucca sto qua col cannone No no boom Esplodo io Che epicità Stavolta però ho controllato Che andasse avanti la registrazione Quindi Quindi Non ci sono taglie Nel senso Non mi vengono fuori i casini E dai Oh Cosa fa Globo della discordia Che è sto globo della discordia Alle spalle Vergognati Cure Cure Hai eliminato Ma chi elimino che sono pacifista io Ah no è vero Sono ingeno Sai deve Giusto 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 Quindi Quindi sparo a tutti Ti ho visto Soldato 56 No 66 scusa Era per pigliarlo un po' Andiamo a ricredermi Se lo becchi sempre Questa mitragliettina Va anche bene No adesso arrivano Adesso arrivano in tanti Adesso arrivano in tanti Ho detto Adesso arrivano Tanti Infatti Eh E mi ciavano la Non è proprio ciavano la Quasi quasi Di là ciavavo io Se sparavo Questo qua Veritato Qualcuno alle spalle Qualcuno avanti Senta che io me ne accorga Io mi riparavo dietro il carro Addirittura Sono Sono Ero monco Sparavo Li facevo la rosa intorno E almeno stavolta Una vittoria Ma che cavolo Io Vediamo Dammi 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 un achievement Qualsiasi Accimente Dai No Sembra questo qui Anche prima Era l'azione migliore Della partita Ma adesso Era con noi Era con noi Non è un caso Questo qua è bravo Come affa Io l'ho già usato Genji Non ho capito Nulla Di come si usa Vediamo Io Non ci sono Vediamo adesso Un po' Ah Tanti hanno abbandonato Due hanno abbandonato Della squadra Serio Io invece A cavolo duro Sono rimasto 17 kill 6 morti Ancora meglio di prima Benissimo Si va Bomba Quora Prima vittoria del giorno Si Si In effetti Si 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 dai No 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 Termino qui E mi sa che non c'era un altro Di overwatch Si Che vuole di toccare adesso Non forse continuo No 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 Vabbè Tanto ci fermiamo qui Questa qua la faccio da solo Allora Siamo qui che tanto Perfetto Allora Spero che i video vi sia piaciuto Spero che continuerete a seguire Questa No No E le altre serie Questa qua non è una serie E niente Spero che i video vi sia piaciuto Spero Non vi chiedo di alciare Dai Perché se vi è piaciuto Saprete voi Cosa è meglio fare E ciao a tutti